Le 33 misure cautelari della vasta operazione anti-'ndrangheta di questa settimana potrebbero essere solo il primo passo di un'indagine che non si è affatto fermata, ma anzi appare pronta ad arricchirsi di nuovi filoni. Oltre a 20 milioni di euro di beni, infatti, è stata sequestrata una mole imponente di documenti cartacei e informatici che è ora al vaglio degli inquirenti. Sono intanto iniziati gli interrogatori di garanzia. Agli arrestati è contestata anche l'aggravante mafiosa. Si è invece conclusa la 3 giorni davanti ai giudici del riesame per quello che riguarda le infiltrazioni della camorra nel Veneto orientale. I ricorsi contro le misure cautelari sono stati tutti respinti, tranne che, per un errore nella notifica, quello del consulente del lavoro Bruno Di Corrado. Il riesame, appunto, avendo rigettato questi ricorsi, dimostra che purtroppo dobbiamo dire che c'è qualcosa da scoprire, c'è qualcosa da approfondire, e quindi spiace per le figure. In particolar modo conosco l'amico Mirko Mestre, la particolarità della questione, quindi l'ex sindaco, ma dobbiamo dare atto che la magistratura evidentemente ha bisogno di approfondire le tesi, e quindi un rispetto assoluto per il ruolo che sta compiendo. Il rispetto per il lavoro della magistratura il vicepresidente del Veneto Gianluca Forcolin lo chiede a tutti, non senza uno spunto polemico. Credo che la politica, in questo senso, quella parte della politica che oggi sta alla finestra, debba anche avere rispetto a questo lavoro che sta facendo la magistratura, e non fare, come vedo troppo spesso in questi giorni da parte di alcuna parte della politica, un po' l'avvoltoio che si va sulla preda proprio per cercare magari di raccimolare qualche consenso.